Si chiama Troppo amore rende razzisti Ti amo come i neri il bollo, i preti il fanciullo Ti amo come gli indiani il piccante, gli anziani la patante Ti amo come i filippini lo sporco, il kebab il turco Ti amo come i barboni gli orinali, gli omosessuali gli omosessuali Ti amo come i pakistani il curry, come Tom ama Jerry Ti amo come Abramo Isacco, come Isacco Abramo ti amo Come la siesta i messicani, come i cinesi i cani Grazie, grazie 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 Grazie